Gesù bambino Sono nato tra un bue e un asinello. Sono nato tra la paglia, il freddo e il gelo. Mi accolsero un padre e una madre. Mi accolsero i re e le stelle. Non guardatemi tutti, vi prego. Non guardatemi. Arrossisco. Non ho fatto niente di speciale. È così facile amare. Grazie. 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 Grazie.